Dopo aver sollevato al cielo il trofeo degli Australian Open, Jannik Sinner non ha potuto non pensare alla sua famiglia. I genitori questa volta sono rimasti in Italia. Il tennista italiano ha dedicato loro delle bellissime parole ringraziandoli per averlo lasciato libero di scegliere. Ma di quale scelta si parla? Per scoprirlo bisogna andare indietro nel tempo. Quando l'attuale campione era poco più di un bambino con una folta zazzera rossa, Jannik già a quell'epoca viveva di sport e si divideva tra tennis, calcio e sci. Difficile scegliere in quale disciplina fosse più forte Sinner, che arrivato ad un certo punto fu costretto a fare una scelta per dedicare tutto il suo tempo a quella. E così Jannik decise in totale libertà di giocare a tennis. I genitori Hans Peter e Sieglinde, che lavoravano rispettivamente come cuoco e collaboratrice nel rifugio Fondovalle in Val Fiscalina, lo seguivano senza interferire. Il papà, che oggi segue il figlio in tour cucinando per tutti, in particolare gli ha sempre inculcato i valori sportivi, come quando in occasione di una partita di pallone, lui allenatore della squadra locale, decise di sostituire per non aver passato ad un compagno. Eppure, né il papà né la mamma hanno messo bocca nella scelta di Jannik di dedicarsi alla racchetta. Il motivo è arrivato poi in età adulta, quando ha iniziato a raccogliere successi su successi. Nel tennis non hai nulla di cui aver paura, niente può succedere. Nello sci, se cadi, non sai mai se ti rompi qualcosa. Nel tennis, se perdi un punto, se sbagli una palla, è sempre la possibilità di vincere. Mentre in una gara di sci è diverso, se fai un errore, sai che non puoi vincere. Ed è quello che si è concretizzato nella rimonta contro Medvedev. E a loro è andato il ringraziamento speciale di Sinner, con l'augurio che tutti i bambini possano avere la stessa libertà di scelta. Vorrei che tutti quanti avessero i miei genitori come li ho avuti io, perché mi hanno sempre permesso di scegliere, anche quando ero giovane decidevo io. Non mi hanno mai messo sotto pressione, anche quando facevo altri sport.